Ma te lo fai saluta? Tu lo fai saluta? Certo, io torno a Roma! Prendi pure sopra! Mi piacerete! Prendi sopra! Prendi sopra! Non lo fai saluta! Sto affalcando! Perché saluta? Ho già finito! Ho già finito! È un bimbo o manca! Un bimbo o manca! È un bimbo o manca! Non è un bimbo o manca! Casi non le fa saluta! Chi va? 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 Marco! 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 Vengo a nirula! Jualle! Marco! Tirati! Oh, manzucco! Tirati! Oh, delicatezza! Tirati, Marco! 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 Ibudiialeale! Ibudiialeale... Ibudiialeale! Ibudiialeale! Eccolo che parliiii! Eeeh! Mi metti in spelo, per ripensare! Guarda qua!